E ora che ho ottenuto delle carte nuove per il mio mazzo, cerchiamo di testarle per un piccolo duello. Ehi tu! Sì tu! Con la faccia da spaccone! Ma pensate... Che cosa vuoi? Potrei riconoscere gli abiti di un duellante da un miglio di distanza. Forza! Preparati a duellare! Io e te! È questo quello che vuoi? Vorresti sfidarmi? Ma certo! Ti concedo la prima mossa! D'accordo. Ma prima fammi mescolare le carte per... Star Platinum! Scusa, Star... Urrà! Urrà! Bene, è stato facile. Ehi, Jotaro! Ti ho preso un deck da due e il monster così... Oh mio Dio, Jotaro! Che diavolo hai combinato! Perché ti arrabbi? È stato lui a volermi sfidare. Intendeva un duello di collezionabili, imbecile! Sono mortificato per quello che ti ha fatto il mio ragazzo. Prendi questa carta, di che ti manda Joseph Jostar. La fondazione Speedwagon si caricherà di tutte le tue spese mediche e di nuovo mi dispiace davvero tanto. Allora... Forza, Jotaro! Andiamo via da qui prima che cause ulteriori danni! Ma nonno... Ho detto muoviti, Jotaro! Ah, che seccatura. Ciao! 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 Grazie a tutti